E' un ladro, ecco il vero volto di Spider-Man Una volta Spider-Man mi faceva sentire sicura Adesso ho paura di rientrare a piedi dal lavoro Mio figlio idolatrava quest'uomo La mira a nove anni e adora Spider-Man Chi potrà più ammirare adesso? E' questo l'uomo al quale hanno dato le chiavi della città? Adesso l'esclusiva te la do io Dai, è stata solo fortuna No, no, sei troppo modesto Forse puoi dire a Gigi di darmi più spazio sulla parete Ah, buongiorno Che bella giornata, eh? Com'è che hai detto che non avrei mai fatto quella foto? Ecco l'eroe Non credevo che lo avrebbe fatto Visto? Errore Hai dato un giudizio avventato Devi vedere la realtà E' buffo che tu dica così Perché ho riguardato delle vecchie foto E questa è molto somigliante Ok Beh, devo tornare al lavoro Sei una carogna, Brock Come scusa? La tua foto è falsa Parker, tu sei davvero un boy scout Dai, cerca di capirmi Vuoi il perdono? Prova in chiesa Che cosa sta succedendo? Tutto bene, ragazzi Sì, no, cioè Stavamo solo scherzando Senti, ti supplico Se mi fai questo Io perdo tutto quello che ho Non mi assumerà più nessun giornale Dovevi pensarci prima Che cosa stai facendo, Peter? La dia al suo direttore Gli dica di controllare la fonte La prossima volta È falsa Lo conferma la sezione fotografica Dell'archivio di Stato Prendi le tue cose E esci dal palazzo Stavo solo Sei licenziato Adesso dovremmo pubblicare una rettifica Erano vent'anni che non pubblicavo una rettifica Licenziato il fotografo disonesto Il giornale chiede scuso a Spider-Man